Il 27% dei nuovi assunti nella Marca nel 2016 è straniero, ma lo stesso concetto di immigrato va ripensato se si considera che il principale motivo per cui da 4 anni gli stranieri nel trevigiano stanno diminuendo è perché diventano a tutti gli effetti italiani. La presenza degli immigrati nella Marca, fotografata per il 14° anno consecutivo dall'Anolf CISL, dice che lo Ius Soli, di cui tanto si discute, è già realtà. Lo scorso anno 7.858 stranieri hanno acquisito la cittadinanza e il 50% di questi è minorenne. I fatti sono questi. Modificare la legge sulla cittadinanza probabilmente sarebbe soltanto il prendere atto, non soltanto il prendere atto del fenomeno, ma anche il favorire una maggior stabilità, che è quello di cui abbiamo bisogno, soprattutto per le classi più giovani. Un'immigrazione tendenzialmente giovane è alla ricerca di comprendere se investire ancora di più all'interno di questo territorio oppure ragionare sullo spostarsi in altri suoli, insomma in altri territori anche non italiani. La sfida è trasformare questi giovani in una risorsa per il territorio. Il report stila i numeri che non fanno rumore: 90.339 gli immigrati in provincia a dicembre 2016. Di questi i richiedenti asilo non sono che il 3%, 2.700, e di questi quasi il 70% ha tra i 20 e i 29 anni. Per loro nel 2016 300 contratti di lavoro. I dati non ci parlano di emergenza. L'emergenza è costruita sul fatto di non voler affrontare la questione di queste persone che arrivano in maniera aperta per tutte le risorse che questo fenomeno può portare. Lavoro dunque, per ritornare ai numeri pre-crisi, quelli del 2008, mancano all'appello tra italiani e stranieri ancora 9.500 posti. Chi invece si adatta moltissimo sono i rumeni e chi invece sta crescendo moltissimo sono i cinesi, e su questo bisogna tenere conto come segnale per i prossimi anni.